C'è una base delle luci nelle vicinanze. In guardia e restate uniti. Un turista in me. Un turista di meno. Una merda in meno. Merda, devo fasciarmi. Coprimi cazzo, devo rattopparmi. Un turista! La stronza è a terra. Nemico terminato! Mi hanno preso, cazzo! Non si rialza quello! Turista a terra! Guarda questi figli di troia lurida! Fatto! Andiamo! Dammi un secondo. Ci sono! Fatto! Nemico terminato! Monchi, fai attenzione! Cazzo, non l'ho preso! Uno in meno, restito. Ci penso io. Una merda in meno. Per fortuna mi copri. Così non resisterò a lungo. Ci sono! Un uniforme in meno. Un uniforme! Un turista in meno! Possiamo andare. Ti va un po' di fumo? Non ci vedo, cazzo! Ehi, coprimi le spalle. Ok, fatto, andiamo. Come prendono questa? Le luci! Boom! Cacciatore! Muove il culo e vieni ad aiutarmi! Muove il culo e vieni ad aiutarmi! Ho finito, andiamo. Uno a terra! Oh cavolo, grazie. Ecco! Fatto, andiamo. Coprimi. Possiamo andare. Un turista in meno. Jump! Mi hanno preso! Respira. So quello che faccio. C'è mancato poco. Luci! Foglio attenzione! Non mi fa nemmeno. Cazzo, sono a terra! Scusa, l'ho ferita! Cazzo, mi hanno preso! Mi hanno preso io! Cazzo, sono a terra! Muove il culo e vieni ad aiutarmi! Morto! Merda, sono a terra! Ehi, una notte! Ehi, una notte! Ehi, una notte! La, una notte! Non mi fa nemmeno più! No! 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 Sì, non è vero. Un turista, laggiù! Un turista in meno! Ehi, una luce! Bomba innescata, occhio! Uno non fa nemmeno! Sta morendo qui! . . . . . . Turista a terra! Cazzo, mi hanno preso! Non si rialza, Quill! Ok, andiamo! Ok, fatto, andiamo! Ok, andiamo! Ok, andiamo! Uniformi fuori combattimento! Vediamo se ci riprovano ancora!